Pronto per una nuova puntata di Giovedì a Corte, oggi ospite il maestro Vincenzo Cossu, noi ci vediamo tra pochissimo, restate con noi. Galleria commerciale Corte Santa Maria, tanti negozi esclusivi, un superstore Cobec e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari. La Galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino. Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zevio. Pelle Hermosa, cosmetici naturali di Sardegna. Con Mr. Home pensiamo al tuo comfort e alla tua sicurezza. Interventi di installazione, manutenzione e assistenza su tutti i prodotti pellet, legna, gas, gasolio e qualsiasi apparecchio di climatizzazione. Eccoci qui con il maestro Vincenzo Cossu da Corte Santa Maria. Maestro, io leggo qui, mi sono un po' guardato la tua biografia che era abbastanza lunga, scrittore, cantante lirico, docente di lettere e maestro di coro. Sei tutto questo, maestro? Beh, complimenti. Diciamo che cerco di darmi da fare, Sì, soprattutto vedo. cerco di esprimermi senza pormi dei limiti, in tutti i campi, in tutte le forme in cui ritengo di poter, come dire, esplicitare ciò che sono e ciò che è la mia idea di arte e di cultura. E tutto questo rientra poi in questo discorso che faremo oggi qui col maestro Vincenzo Cossu. Vedremo che rientra nei suoi progetti di tutti i giorni, e nei suoi progetti di tutti i giorni volevo parlare appunto della direzione del coro Insieme Vocale Nova Eufonia e della corale studentesca Città di Sassari. Queste sono le due formazioni ai tuoi ordini, quindi Diciamo le due formazioni di cui ho la responsabilità come direttore artistico. Certo. Sono due gruppi vocali che, diciamo, agli occhi della gente possono sembrare simili, però con delle profonde differenze. Ecco, anche perché, insomma, anch'io ho avuto il dubbio, ci sono due realtà differenti, anche perché sono due situazioni differenti, no? Diverse. Assolutamente sì, sgombriamo subito il campo da dubbi. Intanto la corale studentesca, già dal nome, si capisce che è una corale destinata agli studenti, in particolare delle scuole superiori di Sassari e Porto Torres. Okay. Abbiamo ragazzi di 8 istituti, licei, tecnici e professionali. E questi ragazzi hanno la possibilità dalla prima fino alla quinta superiore di fare un'esperienza corale qualificante e qualificata di alto livello. Vorrei fare un esempio: abbiamo avuto finalmente il piacere l'8 di giugno di coronare un sogno. Siamo passati dall'ufficiosità all'ufficialità. Mi spiego meglio. Certo. Noi, diciamo, abbiamo fatto un accordo fra gentiluomini, fra l'istituzione artistica e le scuole. Ma la firma finalmente come direttore incaricato dagli istituti della corale l'ho apposta il giorno 8 giugno di quest'anno. Sì, e noi avevamo mandato, grazie a Sardegna Dies, un contributo qua nella nostra trasmissione proprio di quella giornata storica finalmente, no? Quindi la corale studentesca Città di Sassari riconosciuta a tutti gli effetti, esatto. Si può dire così. La cosa buffa, tra virgolette, è che insomma siamo passati attraverso quasi 5 anni di attività, oltre 80 concerti, almeno 5 premi conseguiti in 4 diversi concorsi nazionali e internazionali e una quantità incredibile di esibizioni in Sardegna, in Italia, all'estero.
E finalmente il giusto premio, insomma il lavoro paga. Assolutamente, poi anche festival importanti, abbiamo partecipato alla prima edizione del Festival delle Bellezze, che è organizzato dall'Insieme Vocale Novofonia l'anno scorso, e sempre l'anno scorso abbiamo avuto il piacere di essere invitati anche a Voci d'Europa, il più importante festival corale internazionale che abbiamo qua in Sardegna. Ecco, Festival delle Bellezze, che poi ne parleremo perché Certamente. siamo un po' all'anteprima di questo grande evento, ne parleremo dopo. Nove Eufonia, l'Insieme Vocale Nove Eufonia invece è composta Ecco, l'Insieme Vocale Novofonia in alcuni casi può avere anche dei ragazzi under 18, ma prevalentemente stiamo parlando di diplomati e comunque adulti in generale. E questo però è il dato anagrafico. Il dato musicale, la differenza principale è che mentre la corale studentesca è un gruppo vocale che fa, diciamo, un po' di tutto, sì, soprattutto vocal pop, world music, musica sarda, gospel, spiritual, anche brani di classica, invece il Nova ha proprio un indirizzo specifico, è l'unico gruppo vocale della Sardegna specializzato in musica da cinema, temi e canzoni delle grandi colonne sonore. Perfetto, ed è quello che il 1° aprile di quest'anno abbiamo avuto la fortuna di vedere noi anche come Sardinia Live, perché siamo stati presenti al nuovo Teatro Comunale di Sassari, un grande spettacolo. Allora, era in onore della Crucca, sapete tutti cosa è successo alla Crucca, se il maestro lo vuole ripetere, insomma, però ne parleremo anche dopo. Insomma, c'è stato purtroppo un brutto furto, un gravissimo furto di bestiame, non solo, e quindi in prima linea il maestro Vincenzo Cossu ha organizzato questo spettacolo, ma che ne parleremo dopo. In quell'occasione però avevamo la corale studentesca e l'Insieme Vocale Nove Eufonia insieme e hanno preso un po' la via di quello che fa l'Insieme Vocale Nove Eufonia, esatto, giusto? Sì, diciamo i ragazzi della corale si sono adattati come organico e come musica, e infatti abbiamo eseguito in quell'occasione i brani in forma di cineconcerto. Ecco, sai che noi abbiamo qualcosina qua da far vedere ai nostri amici? Perfetto. Lo facciamo vedere, regia, allora? Dal nuovo teatro comunale, lo spettacolo del 1° aprile, un pezzettino. Spettacolare, veramente spettacolare, maestro. Qui allora eravamo al nuovo teatro comunale, come abbiamo detto, però spieghiamolo. Allora, innanzitutto era l'ultimo dei Moicani, The Last of the Mohicans, i temi composti dal noto compositore di colonne cinematografiche Trevor Jones. Li ho uniti in una suite e in questo arrangiamento abbiamo presentato in quella formazione unita lì al nuovo teatro comunale in occasione del concerto a favore della comunità La Crucca. Perfetto. Quello che avete visto era il mio format tipico, la mia creazione, il cineconcerto. Ok, infatti abbiamo visto, allora lei tu unisci, scusa, ti ho dato del tuffo. Prego Fabio, prego. La musica fantastica del coro, che poi già solo quello è un lavoro nel quale poi ti metti in prima persona, poi abbiamo le immagini e poi abbiamo la poesia, dove ti rimetti in prima persona tu. Quindi è questo il connubio incredibile. Sì, bellissimo. Io ho voluto creare un format che rispondesse e desse, diciamo, sfogo alle mie principali passioni: il cinema, la musica, in particolare quella vocale e corale, e poi la poesia. Io in questi anni
ho scritto molto e ho anche pubblicato qualcosa. Diciamo che la mia carriera ufficiale come poeta è iniziata nel 2006, quando ho conseguito il primo premio al concorso nazionale di poesia online di Procida. All'occasione fui premiato dal grande poeta Elio Pecora. Poi arrivarono altri riconoscimenti, la menzione nel 2008 al premio Nosside, nel 2010 il primo premio nella categoria poesia a tema al concorso internazionale Città di Sassari. Recentemente nel 2017 sono stato finalista e anche menzione speciale al premio internazionale Salvatore Quasimodo e poi le mie pubblicazioni. Certo. Ho pubblicato delle raccolte, addirittura pensa Fabio, i testi che io ho scritto per il cineconcerto, in questo connubio appunto di musica, cinema e poesia, li ho raccolti l'anno scorso e ho pubblicato questa raccolta intitolata appunto Cineconcerto, con i testi più belli fra quelli che ho realizzato per il mio format. Fantastico, e comunque lo dico a tutti, andate a vedere, adesso poi vi diremo i prossimi appuntamenti dell'insieme vocale Nuova Eufonia, del Corale Studentesca, ma vedere dal vivo veramente questo connubio è una cosa che veramente io ho assistito e ne sono ancora felice. Mi fa piacere. Senti, abbiamo parlato appunto della serata della Crucca, questa serata benefica, so che tu l'hai voluta fortemente dopo quello che era successo. Sì, ho pensato che non potevo rimanere con le mani in mano. Ho visto e subito questa idea è stata condivisa dall'associazione. Faccio notare che io ho alle spalle un gruppo straordinario. Abbiamo un direttivo guidato dal presidente Giuseppe Prisco che fa un lavoro incredibile dietro le quinte, e poi abbiamo un eccellente ufficio stampa guidato dalla dottoressa Luciana Satta che assicura estrema professionalità, chiarezza e competenza nelle comunicazioni. Tra l'altro in occasione appunto del concerto della comunità La Crucca la nostra dottoressa Satta è stata anche la conduttrice della serata. Certo, mi ricordo. E so che è andato molto bene la serata. Assolutamente sì, anche a livello proprio concreto. Ecco, anche a livello concreto, diciamo così, è andata molto bene e ne siamo molto contenti. Senti maestro, andiamo a vedere un po' di eventi del weekend, la nostra trasmissione tratta un po' di quello. Tu a Sagre Feste, giri la Sardegna un po', non per lavoro, per divertimento, a Sagre Feste, guarda, concerti sicuramente. Ti posso dire che per esempio il festival che io ho creato, il Festival delle Bellezze, l'ho creato partendo dalle mie esperienze personali in giro per la Sardegna. Ho visto dei luoghi suggestivi, a volte poco conosciuti, appunto girando e tra virgolette vagando per piacere appunto nell'isola. Beh, allora guarda, di suggestivo questo weekend c'è sicuramente il famoso Palio degli Asinelli a Ollolai. Vediamo il cartello anche se lo manda la regia, insomma il 13 luglio è uno spettacolo proprio con lo scopo di valorizzare anche questo animale che una volta era un bene prezioso, no? Proprio delle famiglie oglianesi. Questa corsa è in notturna il 13 alle 21 in piazza Marconi. Tutte le informazioni sulla pagina Facebook della Proloco di Ollolai. Poi tu sei sassarese, maestro, giusto? Sì, sono sassarese di nascita, quindi, assolutamente. Ok, quindi se ti dico Sagra della Melanzana, qua la melanzana per te è l'ortaggio principe della nostra tradizione. Gli abbiamo dedicato anche una celeberrima canzone. Famosissima, fantastica, che non ti faccio accennare anche perché rimaniamo non vorrei sui cori, assolutamente okay. spaventare i nostri spettatori, perché io e purtroppo il dialetto, ahimè, non abbiamo un rapporto strettissimo. Così. Ok, perfetto, però in questo caso... Con mio grande dispiacere. Certo, insomma, vorrei vedere. Comunque non stiamo parlando della melanzana sassarese perché è a Simaxis questa sagra, melanzana conosciuta ovviamente in tutta la Sardegna. Sempre melanzana, certo. La possiamo degustare in tutti i modi, qui allora a Simaxis il 13 luglio. Per saperne di più, anche qua, eccolo qua il cartello, Sagra della Melanzana, ottava Sagra della Melanzana, e invece l'evento su Facebook, su quale potete prendere tutte le informazioni. Bene, adesso invece ti voglio portare in un paradiso proprio, il lungomare di Puzzuidu. Noi ci siamo stati lo scorso weekend, stiamo sempre parlando di eventi, perché lo scorso weekend c'è stato Strade di Birra, è un evento veramente bello, birra a fiumi, tutte le birre artigianali, ma anche tanti spettacoli e tanta musica. Posto meraviglioso, noi vi facciamo sentire subito cosa hanno da dirci 3 organizzatori, che è andata benissimo questa tornata, era la terza edizione. Sentiamo Vanni, Gianfranco e Mauro in questa intervista che abbiamo fatto proprio in occasione di Strade di Birra lo scorso weekend. Vai regia, agevola.
Siamo qui, terza edizione di Strade di Birra, secondo giorno, è stato molto soddisfacente il primo, siamo carichi, pronti, c'è un'aspettativa insomma riguardo l'afflusso di persone per la serata, tra un po' partiamo con i concerti, location bellissima, persone bellissime, tanta festa, tanta birra, street food, la musica ha fatto sicuramente il suo, una bella cornice musicale, insomma. Tra un po' si parte e siamo pronti per il botto. Tanta buonissima musica quest'anno a Strade di Birra ed è sicuramente uno dei grossi passi che abbiamo fatto in avanti. Dalla bellissima musica suddivisa in 3 palchi con 15 band che suonano, con dei gruppi e dei personaggi di rilievo come Moses, Claudia Aro e Randaggiu, e del tantissimo set DJ da tarda notte in poi. A questa edizione di Strade di Birra quest'anno abbiamo 14 birrifici, dei quali 12 dell'isola, 12 birrifici isolani, tra cui dei grandi nomi come Mezzavia, P3 Brewing o il Brewpub Trulla, e 2 ospiti d'eccezione invece dalla penisola, Foglie d'Erba di Udine e Fabbrica della Birra Perugia, appunto del capoluogo umbro. Oltre ai birrifici chiaramente non poteva mancare una vasta scelta di street food, tra cui si spazia tra hamburger di pecora, pecora bollita, piuttosto che il panino di Cibum con la mortadella IGP di Bologna, piatti di pesce come dei primi ai frutti di mare e tantissimi altri, in abbinamento quindi a tantissime birre per questa grande edizione con 80 birre artigianali alla spina. Con Mr. Home pensiamo al tuo comfort e alla tua sicurezza. Interventi di installazione, manutenzione e assistenza su tutti i prodotti pellet, legna, gas, gasolio e qualsiasi apparecchio di climatizzazione. Pelle Hermosa, cosmetici naturali di Sardegna. Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zevio. Galleria commerciale Corte Santa Maria. Tanti negozi esclusivi, un superstore Cobek e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari. La Galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino. Rieccoci qui da Corte Santa Maria col maestro Vincenzo Cossu. Maestro, abbiamo visto prima questo servizio a Puzzuidu per Strade di Birra, posto meraviglioso. Lì bisogna portare o la corale o l'insieme vocale a fare qualcosa in un posto del sarà genere. nostro piacere alla prima occasione poterli portare in luoghi così suggestivi, affascinanti, senza ombra di dubbio. Del resto il nostro festival, quello infatti, che abbiamo iniziato l'anno scorso e proseguiamo quest'anno, si fonda soprattutto sulla bellezza dei luoghi. Dei luoghi fantastici che vedremo fra pochissimo, perché adesso volevo farti ancora 2 domandine che mi ero incuriosito. Ma ecco, lavorare con i ragazzi. Tu hai tanti ragazzi, avevamo parlato di corale studentesca e poi di ragazzi magari meno giovani, ma lavorare con loro com'è? Stimolante sicuramente, sì. Penso per te. Allora, è facile, come dire, sparare frasi fatte quando si parla dei giovani, è sicuramente capitato anche a me, però ti dico questo, lavorare con i giovani a volte è duro,
In alcuni momenti può essere anche frustrante, ma alla fine dei giochi, se hai lavorato bene, può essere estremamente gratificante, puoi raccogliere veramente molto. Perché tutto dipende in realtà da quanto tu hai il coraggio di chiedere a loro. Perché se devo dirti la verità, ed è una cosa con cui battaglio molto spesso anche con i miei colleghi insegnanti e con le famiglie, perché ho un brutto difetto, non ho peli sulla lingua, e dico molto spesso ai genitori quello che penso a proposito di come andrebbero gestiti i ragazzi. Per quanto possa sembrare presuntuoso, io guardo i risultati del mio lavoro e vedo che i miei metodi funzionano. Perché funzionano? Perché ho il coraggio di chiedere a questi ragazzi un passo in più invece che un passo in meno. Invece spesso incontro, non è il caso per fortuna dei ragazzi dei genitori dei ragazzi della corale, perché sono selezionati questi ragazzi e non guardo solo al ragazzo stesso ma anche alla famiglia, e questi ragazzi hanno dei contesti familiari solidi alle spalle, ed è molto importante, perché ti posso garantire che senza il sostegno delle famiglie la corale studentesca in particolare avrebbe molta difficoltà, anzi sarebbe quasi impossibile arrivare a fare quello che stiamo facendo, e questo è importante, la famiglia alle spalle. È fondamentale, una difficoltà che come insegnante, come puoi immaginare, io spesso riscontro, non è il caso generale, però spesso ti puoi trovare in situazioni dove la famiglia non ti supporta come dovrebbe. E quindi qual è il problema? Tu lotti soprattutto per far fare al ragazzo un passo in più quando per paure, per inibizioni, per vergogne, per una concezione falsa delle fatiche, del sacrificio, i genitori vorrebbero che il ragazzo facesse un passo in meno. Insomma, sono un pentagramma vuoto sul quale scrivere le note di una bellissima melodia? Diciamo che sì, allora spesso loro sono un Può rientrare foglio bianco. nella sua poesia questa mia frase? Ma chissà, rielaborandola, non voglio rubare, per carità, non voglio rubare. Esageriamo, va. Però certamente, Comunque, sì. Fabio, io ti dico questo, sinceramente parlando, io l'ho scoperto proprio facendo l'insegnante di lettere a scuola. Io ormai insegno da 13 anni nelle scuole superiori e medie e ho visto che i ragazzi ti danno quanto tu hai il coraggio di chiedere, anzi più chiedi e più ti danno, meno chiedi e meno ti danno. Non devi mai rinunciare a volergli bene, sia chiaro, però voler bene non è fare i mollaccioni o avere una finta compassione o il poverino poveretto, no, qualche volta devi anche dirgli smettila perché tanto è tutta una sceneggiata, stai esagerando e stai drammatizzando. Devi avere il coraggio a volte anche di dire questo. Ecco, infatti io ho visto un po', intanto stavamo vedendo delle immagini ancora della Cruca, sì, di quel bellissimo concerto. La canzone Nanè Dumeu, bellissima. In apertura. Quella ragazza è stata bravissima secondo me. Sì, Eleonora, una delle ragazze della corale studentesca. Ecco, come Eleonora ce ne sono altre che vedi che hanno quel qualcosa che in più che possono, secondo te, non ti vorrai sbilanciare, questo lo so. Ma posso anche sbilanciarmi, nel senso che io credo sinceramente di avere nel mio gruppo vocale e anche nel Novofonia, in questi miei due gruppi, io credo di avere alcune delle più belle voci del territorio, forse di tutto il Nord Sardegna, perché per mia fortuna il mio progetto attrae voci e talenti musicali di qualità che sono passati qua e hanno ottenuto a volte anche come solisti in ambiti privati dei risultati diciamo rimarchevoli, insomma hanno ottenuto degli ottimi risultati. Perfetto, senti, tornando a parlare proprio di loro, dei ragazzi, io ho notato proprio nella serata del 1° aprile a Teatro Nuovo che tu hai un ottimo rapporto con loro, però ho visto anche tanto rigore quando c'erano le prove da fare prima e poi quando bisognava salire sul palco tutto doveva essere perfetto. Assolutamente sì, perché bastone e carota? Guarda, i ragazzi quando sono soprattutto in gruppo generano un effetto collettivo alle volte di disordine, di sbilanciamento, ma è tipico anche dell'età. Gli ormoni che sono a 1000, come dire, anche la loro chimica che non sempre, ma sono cose dell'età, sono dei ragazzi, sono giovani, per cui devi avere semplicemente il coraggio di tenere un polso fermo. È questo che alle volte purtroppo a noi adulti manca, il coraggio di essere fermi nelle proprie decisioni e nella propria disciplina. Certo, perfetto. Tutto qua. Chiarissimo. Senti, continuiamo a parlare di giovani, torniamo a Strade di Birra, evento che abbiamo visitato lo scorso weekend con le nostre telecamere. Ti faccio vedere due giovani che mi sa che tu almeno uno dei due li conosci. Vediamo questo servizio di Cesare Donati con l'aiuto alle telecamere di Chico Piu e Paolo Marras. Vai!
Allora Moses, in Sardegna per il tuo tour lo parti proprio da qui e stasera sei qua a Puzzuidu per Strade di Birra. Strade di Birra ha dato una bella botta anche perché rappresenta tutte le birre artigianali locali della Sardegna. Abbiamo voluto inserirla nel tour, che è un tour che vede Praga, Singapore, Birmania, fino ad arrivare a New York il prossimo aprile. Quindi abbiamo un po' di date, abbiamo voluto mischiare bene anche con le date sarde e abbiamo scelto bene, credo, a venire qua stasera perché l'atmosfera è molto bella. Qualche anticipazione del tuo spettacolo e della tua performance? Allora, oggi sarà uno spettacolo, ho scelto apposta per questa location con un trombettista, Pierpaolo Mameli, che è anche lui sardo. Sarà un'improvvisazione che giocherà sul gitano, su ritmi un po' street e poi fino ad arrivare a un'elettronica che sarà data dalle mie tastiere Roli e altri sub-effetti. Fatto tutto live, con campionazione live, con delle loop station, quindi vedrete un qualcosa dove anche il pubblico sarà parte del suono. Ecco. Ok, Moses è da ascoltare assolutamente live perché è una cosa fantastica, poi in un posto così come siamo questa sera a Puzzuidu è un'atmosfera incredibile e quindi è da ascoltare live, però eventualmente gli amici quando sarai a Singapore ti possono vedere sui social? Mi possono vedere sui social in diretta, streaming, su tutte le mie piattaforme Facebook, Instagram e poi metterò qualche video anche sul canale YouTube per ricordare l'avvenimento e poi ovviamente mi possono vedere in tutte le piazze dove sarò, se controllano la locandina nella mia page trovano tutte le date aggiornate giorno per giorno. Claudia Aru qui a Strade di Birra, Puzzuidu, grande sorpresa stasera perché presenti il tuo nuovo album? Sì, c'è un sacco di canzoncine nuove che insomma, presenterò insieme a grandi classici insomma, della musica che mi ha accompagnato in questi anni e quindi sarà un melting pot di cose nuove e cose un po' più vecchie ma cose molto divertenti. Questo sarà il leitmotiv della nostra scaletta. Allora Claudia, è un genere incredibile, jazz, blues, ma che cos'è? È quello che piace a me, perché io sono variopinta e mi piacciono un sacco di cose e quindi mi piace il jazz, mi piace il blues, mi piace il country e mi piace insomma cantare le canzoncine a modo mio e quindi non mi piace classificarmi, mi piace fare le cose a modo mio e quindi possiamo chiamarlo un Aru style. Perfetto, fantastico. Senti, trampolino di lancio qui a Strade di Birra perché c'hai un tour che parte proprio da qui? Sì, adesso io ho un po' di date un po' per tutta la Sardegna e ho già delle cose chiuse in penisola e anche in Europa e speriamo di andare anche oltre come già ci è capitato perché abbiamo portato le nostre canzoncine già in Giappone, in Cina e infatti Metadisco è registrato in India e speriamo di tornare un po' in giro per il mondo perché la Sardegna piace a tutti e quindi vogliamo portarla in giro per il mondo. Allora maestro, Moses e Claudia Aru, uno dei due lo conosci sicuro, vero? Claudia sì, ho avuto il piacere di conoscerla di persona l'anno scorso partecipando a un concorso Auzieri. Fantastica lei, La seguo ormai da parecchio tempo e devo dire veramente è una delle cantanti più eclettiche e virtuose che noi abbiamo qua in Sardegna. Credo che debba ancora esprimere il suo meglio e ottenere ancora il suo grande successo. Noi credo siamo qua, Claudia, ad ascoltare e aspettare le tue novità, ma tanto fa una novità una dietro l'altra, è un artista incredibile, veramente. È un vulcano, Claudia è micidiale, poi è di una simpatia, di un divertente incredibile. Assolutamente sì. Senti maestro, vai adesso, il programma dell'immediato futuro è il Festival delle Bellezze che inizia, lo ricordiamo, prima data mercoledì 17 luglio, stiamo parlando della prossima settimana, ok? Quindi un grande festival, 2 parole su questo festival, ecco qua intanto la regia manda il cartello con la locandina, ci sono tutte le date ma adesso le ripetiamo velocemente. Allora, Festival delle Bellezze? Allora, Festival delle Bellezze abbiamo 5 giornate e 7 tappe. Sì. Allora, prima giornata siamo a Cheremule, alla necropoli di Moseddu. Tanto per parlare di location che dicevamo prima, partiamo proprio alla grande, bellissimo. Alla grande, veramente posto. Bellissimo. E lì facciamo l'anteprima. La giornata vera e propria di apertura sarà il 18 luglio, siamo al chiostro della chiesa di Santa Maria di Betlem, poi il 19 luglio al Teatro all'Aperto di su Campus Santuezzo a Cargeghe, il 20 luglio siamo su a Monte Baranta,
Abbiamo il grande concerto di Franca Masu, Sì. che sarà contornato poi da altre esibizioni, comprese quella del Novefonia. Poi il 21 abbiamo una giornata in 3 tappe. La mattina siamo al Cinema Caffè e al Museo di Torralba per uno spettacolo, diciamo una performance fotografica di oreficeria di Nicola Castangia, per Andrea Carte e alcuni altri collaboratori. Abbiamo al pomeriggio il grande concerto con Gavino Murgia, che sarà aperto dalla Camera Studentesca, e chiudiamo la sera con una grande intervista a Pina Monne, che terrà la nostra responsabile dell'ufficio stampa Luciana Satta, nonché conduttrice di tutte le serate e di tutte le giornate, a Pina Monne, la grande realizzatrice sarda di murales, e a seguire il nostro cineconcerto. Ma permettimi di dire una cosa, Fabio, perché tutto questo non è semplicemente frutto, sì, di una mia idea, ma se non ci fosse quella grande squadra a livello organizzativo, a cominciare dalla mia associazione, il Novofonia, più i 5 comuni che collaborano, certo, che abbiamo citato, assolutamente. E poi la soprintendenza, le altre associazioni, la Scuola Civica di Musica Meilogu di Bruno Camera, la cooperativa La Pintadera, abbiamo insomma diverse realtà, e il direttivo della mia associazione, guidato come ti dicevo da Giuseppe Prisco, la dottoressa Luciana Satta in quanto ufficio stampa, ma anche il lavoro dietro le quinte che stanno facendo i sindaci di questi 5 comuni e anche alcuni operatori locali, come ad esempio il segretario generale di Torralba e Olmedo, la dottoressa Tomasina Manconi, stanno facendo un lavoro straordinario che ci sta permettendo di passare già a un livello incredibilmente superiore appena alla seconda edizione. Perfetto. E permettimi di dire un'ultima cosa. Noi abbiamo deciso di rendere questi luoghi suggestivi dove andiamo a fare le nostre performance, i veri protagonisti. Non sono dei semplici contorni come spesso capita quando si fanno festival specialmente estivi. Sono loro i veri protagonisti. Se questa musica, se queste forme d'arte, non ho potuto purtroppo citare tutti quanti gli artisti, vi invito infatti a visionare il programma, ma se tutti questi artisti con le loro performance riusciranno a rendere suggestivo, a far conoscere di più quel luogo, avremo veramente vinto la nostra scommessa. Fantastico. Non è solo fare musica, non è solo fare arte o cultura, è far conoscere i nostri tesori, la nostra bellezza. Benissimo, ma a parte poi vedere proprio questa situazione di musica, di ambienti, insomma si parte mercoledì 17 fino a domenica 21, mi raccomando, adesso poi vi ridaremo ancora tutte le indicazioni. Noi andiamo velocissimi a vedere gli ultimi eventi importanti di questo invece di weekend per i nostri amici. Allora dai, andiamo col cartello, regia. Uta, birra a io, ma hai appena detto che sei astemio, quindi non ci potrai andare. Perfetto, no, però è un altro grande festival di birra. Tutte le informazioni le possiamo trovare sull'evento Facebook Birra Io Street Beer Festival. Poi andiamo veloci a Stintino, andiamo nel comico Pino e gli Anticorpi. Ti piacciono, grandissimi, maestro? li conosco da tantissimi anni, sono proprio fenomenali. Della zona, quindi a Stintino, piazza Largo Cala d'Oliva. L'appuntamento è alle ore 22 del 13 luglio, ecco qua la locandina, quindi per fare 2 risate a Stintino e poi vedere il magnifico borgo. Ve lo ricordo, Stintino non è solo la Pelosa o le Saline, c'è il borgo che è spettacolare. Ultimo evento scelto da noi, anche qui mi dispiace per te, ma è Vermentino sotto le stelle a Oschiri, il 12 luglio, Vermentino sotto le stelle è al santuario di Castro, vedi che qua si unisce, come fate anche voi, il grande location con una grande eccellenza sarda, il Vermentino di Sardegna. Ho detto il 12 luglio, tutte le informazioni sulla pagina Facebook Vermentino sotto le stelle. Bene, li ho detti tutti, ricordiamo però siamo proprio in chiusura, mentre ti ringrazio di essere stato qui con noi. Grazie a te e a tutti voi, Fabio. Veramente di averci fatto rivivere, abbiamo rivisto quei momenti del 1° aprile bellissimi, adesso ne riviveremo altri perché noi come Sardinian Life seguiremo appunto questo Festival delle Bellezze che, lo ricordiamo, si parte mercoledì 17, ok, fino a domenica 21. Ci sono tante tappe. Dove si può vedere il programma completo? Beh, abbiamo la nostra pagina, le pagine intanto Facebook, Instagram del Novofonia,
della Corale Studentesca e soprattutto la pagina Facebook del Festival delle Bellezze. Perfetto, quindi c'è la pagina Facebook, digitate Festival delle Bellezze. Al plurale, Festival delle Bellezze al plurale. Ok, e all'interno c'è la locandina, tutte le informazioni veramente per partecipare a questo grandissimo evento. Sono 5 giorni e inizia la settimana prossima. Grazie ancora allora maestro, Fabio. Io ringrazio alla regia Cesare Donati, alle camere Chico Piu e Paolo Marras per averci aiutato nella nostra trasferta al lungomare di Puzzuidu nei servizi che avete visto per Strade di Birra. Vi ricordo che la trasmissione la potete rivedere sul nostro sito www.sardinianlife.it e per qualsiasi comunicazione la nostra mail è info@sardinianlife.it. Noi ci vediamo giovedì prossimo. Ciao! Noi della iCars SRL siamo presenti nel settore automobilistico da oltre 30 anni. Offriamo ai nostri clienti un pacchetto di servizi integrati nel settore automobilistico completo e all'avanguardia, quali officina meccanica, revisioni, centro assistenza pneumatici. Ci trovate a Sassari in via Monte Zebio. Pelle Hermosa, cosmetici naturali di Sardegna. Galleria commerciale Corte Santa Maria. Tanti negozi esclusivi, un superstore Cobek e un ampio parcheggio nel cuore di Sassari. La Galleria commerciale Corte Santa Maria è a Sassari in via Copino. Con Mr. Home pensiamo al tuo comfort e alla tua sicurezza. Interventi di installazione, manutenzione e assistenza su tutti i prodotti pellet, legna, gas, gasolio e qualsiasi apparecchio di climatizzazione.